è stato un colpo di fulmine, che vi devo dire. Voce e il suono del nostro grande fingerstyle jazz con una mia composizione. Thank you.
Allora, entriamo un attimo dentro le corde del libro. Prendiamo un attimo. Sono sempre io la pietra lo scatto. Enzo, ce ne dai un altro di libro, facciamo un direi così. Dai, Enzo, l'impareggiabile Enzo, l'uomo più entusiasta che conosca. Bene, come diceva Federica, questo libro, Sinfonia delle Tre Stelle, è il risultato di questo, tutto quello di cui hai parlato, di questa unione di queste tre voci. Anzi, lascio te la parola. Sono di nuovo orgogliosamente contenta di appunto presentare questa sinfonia di voci abruzzesi. Io ho sempre creduto infinitamente nelle potenzialità delle donne, tant'è che sono partita con Echidna Internet proprio da una segnalazione ricevuta su Donna Moderna, e in quell'ambito appunto abbiamo avuto modo di promuovere almeno una decina di autrici, le quali sono riuscite a riprendersi la voce. Ecco, finalmente questa cosa è stata possibile anche in Abruzzo, dove tra gli altri autori, appena usciti appunto in ottobre, abbiamo un palco veramente di tutto rispetto, quindi dall'eclettico Pietro Assetta, che è un poeta che si esprime tanto in lingua quanto in vernacolo, fino ad arrivare a delle poetesse della favola, le chiamo io, quindi delle rispettivamente Marcella Di Girolamo, sorella pettorale. La prima è una signora che ha voluto esprimersi in una fiaba moderna e metropolitana, l'altra invece è una ragazza di 23 anni che ha scritto una fiaba classica, quindi questa contaminazione di nuovo tra generazioni che emerge è veramente una ricchezza di patrimonio artistico e letterario che soltanto in Abruzzo diciamo poteva esistere ed esiste a tutt'oggi. Di nuovo poi siamo arrivate noi, siamo tre stelle felicemente abruzzesi che si sono a loro volta riprese la voce di scrittrici, la voce di poetesse che urlano in maniera diciamo metaforica la bellezza del proprio Abruzzo, tant'è che abbiamo deciso di intitolare questo libro Sinfonia delle Tre Stelle con sottotitolo Quando il cielo d'Abruzzo si racconta nascono già gocce di rugiada che bagneranno indelebili i vostri cuori. La copertina tra l'altro è della nostra Azzurra Marcozzi, che è anche una poetessa della foto, non so, da notare. Quindi vi ripeto, ecco, di nuovo la bellezza degli abruzzesi che si esprimono in mille linguaggi diversi, e anche in questo caso appunto possiamo di nuovo far riferimento alla cosiddetta sinestesia, quindi questo scambio tra gli occhi ed il cuore, le parole degli occhi che diventano appunto metafora del cuore. La nostra grande Patrizia ci ha proposto un pezzo che tra l'altro è stato già edito sul centro e che poi a sua volta ci ha concesso la liberatoria, quindi l'abbiamo potuto inserire in questa sinfonia. E quello che accomuna un po' noi donne abruzzesi, noi tre stelle abruzzesi, è questa vena, tra virgolette, melanconica, cioè la potenzialità di cogliere con una melanconia che è solo nostra, tutta nostra, una realtà che effettivamente è in continua evoluzione, quindi la capacità di cogliere questa evoluzione di una realtà che non è vero assolutamente sia ferma, sia statica, sia ricoperta ancora da macerie, no. Stiamo rinascendo e siamo orgogliosi di rinascere. Patrizia quindi si è espressa con delle parole meravigliose e che voglio legga lei stessa. Allora, io ho immaginato in questo racconto, questo racconto è basato sul desiderio di maternità,
bussa alla finestra di una ragazza, di una donna che desidera molto avere bambini, ma purtroppo non ne ha. Ma immagino che questo bambino, guardando dalla finestra, si esprima così. Il racconto si chiama Di neve e d'amore. Stanotte ho bussato alla tua porta. La neve lambiva il cancello socchiuso e le orme azzurrine irrigidivano al suono dei miei passi. Perdonami, so che il tuo sonno vibra leggero come ali di falene e ti ferisce le foglie contorte del vento invernale, ma ho parole da consegnarti. La grande finestra schiaffeggia la minuscola fontana. È una vecchia contessa affacciata sull'orto. Guardo dentro. Le cose riposano. Pulviscoli fluttuano leggeri, solo per sposarsi dopo un breve volo. Poi tutto torna nella complessa geometria dei tuoi spazi. Basta poco per incidere le tue carni. Una piccola ciotola rosa tradisce la gelida coltre. Qual è il suo nome? Vedo le tue dita planare leggere su quella tempesta di macchie. Stai sognando. Papà ti accarezza e serra i tuoi occhi che si negano al sonno. Strofino le mani contro il vetro. Dio mio, vi vedo ancora. Le grandi mani di papà seguono le linee perfette del tuo corpo. Sei fianchi suoi, pelle sua, caldo suo, donna sua. Annuisci e sospiri. Origli i suoni ancestrali, imprimi le movenze, poi batti la bacchetta sul leggio e l'orchestra segue il rapido librarsi delle tue mani. Il cammino è spento. Non ve lo leggo tutto perché andarsi che mi annoio. Grazie. L'ultimo tizzone rimanda bagliori vermigli sulle losanghe del tappeto, annodato da lontane dita annerite. Niente bachi ubriachi di misture in cui moriranno. Siamo punti convenzionali, punti cardinali. Voglio essere il tuo nord, per restare accanto alla stella polare, per sempre. Dentro una foto, tu e la tua amica irrigidite nella notte dei faraoni e vi avvolgete nei copricapi dei deserti. Guardo ancora. Eccola, eccola, la foca vestita da signora con il grembiule da cucina e gli occhiali sul naso. E qui termino perché avete la ricreazione. Questo è solo un... Adesso mi commuovo. Ragazzi, vi dicevo prima, guardo ancora. Eccola, la foca vestita da signora, con il grembiule da cucina e gli occhiali sul naso. Osserva e controlla come un giocattolo vero. A che età si diventa grandi, mamma? Asciugo una lacrima. È un sacco di sabbia che non fermerà il mare. Le radici di un albero sollevano l'asfalto e la neve. Il sublime non ha paura. Un disagio lanuginoso si appropria del mio respiro. Una notte, papà, udì il mio respiro. E udì un fruscio. Tornò due volte sui suoi passi. E ogni volta scostò le piante allineandole con forza. Si voltò un'ultima volta prima di serrare il portone a doppia mandata. Perché non hai lasciato l'uscio socchiuso, papà, fingendo una dolce disattenzione? Sarebbe stata una faccenda da uomini, da scudi che irradiano le valli. Ridi al sonno. Dormi accanto, papà. Tieni d'occhio le sue ombre, affonda nel suo respiro, è topazio puro, e il suo riflesso immobilizza i nemici. Dio, come nella sua assenza, la tua immensa statura sa rimpicciolire e crollare come marionetta nelle mani di un lesto burattinaio. Che senso avrebbe questa casa, il boccale tirolese che sovrasta la cappa del camino, le candele richiamate in finissimo nido d'ape, quella bottiglia di vino da guardare, l'otre panciuta dentro la quale si dimenano rami bruco-balto? Qualcuno sa dirmi il senso delle conchiglie sparse sul bordo dell'immensa vasca intonsa, confusa tra minuscoli oggetti? O la luce d'arancia che ogni sera si staglia sulle righe del libro, finito fra i suoi seni, irti come mausolei? Che senso avrebbe tutto questo senza te, mamma? Se chiudessi gli occhi, saprei ridisegnarti. Quale ruga porta il mio nome? Le prime luci si insinuano sulla tua coperta di girasole.
Fra un po' i tuoi occhietti di allodola sbirceranno la piazza e la fontana ghiacciata. Rabbrividirai cercando l'omino obeso che indossa un vecchio cappello e fiutando l'aria tersa del mattino chiamerai il tuo gatto. Dove sei stato? Piccolo? È l'alba. Papà alza il bavero della giacca e guida i suoi piedi di roccia, destino dei nati uomini. Fissa inebetito le piccole orme che ondeggiano sulla sete e si schermisce e asciuga il tepore vigliacco che scende su insaputa. L'aria gelida patteggia con le lacrime. Ho già imparato, papà. Sono uomo di uomo. Dammi pure il nome che immagini, quello che non esiste sul libro impolverato che la mamma nasconde nell'ultimo ripiano dell'armadio, fra i doni del matrimonio che invecchiano, cedendo canuti luccichini. Io sarò quel nome, te lo giuro. Guiderò imperi, ammazzerò leoni, guarderò Gerusalemme, sarò vecchio e intreccerò paglia nelle ossa nodose di sedie nude, come tuo nonno. Sarò un amico perduto, un amico, un amore nascosto e mutato. So tutto, papà. Io c'ero il giorno in cui l'uomo dal camice bianco, senza colore, disse alla mamma che non sarei mai arrivato e lei aveva pianto dentro il tuo cappotto. C'ero, quando obbedì alla distrazione, acquistò colori spenti, dipinse i fiori sulle foglie che morivano planando sull'erba ingiallita e secca, foglie che abbandonavano corolle piegate al sole, malate di vita. Silenzio. La neve tace. Zitti i tuoi quadri e gli allegri ballerini di Renoir che guardano fuori dalla cornice, con i gialli cappelli stretti fra le mani, allontanando i loro bicchieri e nascondendo nelle pieghe degli abiti colorati l'allegria, la serenità e l'euforia di cui godevano pochi attimi fa, prima che fossi qui. E se tu aprissi la finestra ora, aliterei sulle siepi perché la neve si scioglie e tu possa inebriarti di biancospino, di tamaro, di rovo e di rosa selvatica. È solo questione di tempo, mi ripeto. Io so che una notte, scalza e tremante, tu giurerai di aver udito un respiro. Spalancherai le vesti e mi accoglierai dentro il tuo ventre caldo. Ti rannicchierai sui gradini, ignara del viscido manto muschiato della notte e riderai. Siamo alberi che crescono lungo le rive dei fiumi. Siamo forti, più di tutti i mai. Tu mi attendi, tremante e spaurita, lo so. Ho rispetto della tua paura e taccio. Allo scuotere il viso dal mento tremolo, sto di vedetta come un soldato nascosto fra i membri del castello. Mi lascio andare, seguo il corso delle tue rapide e riposo nella tua calma piatta. Mi allontano lentamente e l'alba. La nostra casa sembra un neo su un viso da sposa. Serenità, mamma. Dentro la tasca del mio cappotto stringo i tuoi occhi e la tua bocca, incisa da raffinati artisti, e canto felice. Io sono il nulla e il mondo, esile carta di riso, neve impercettibile e inavvertibile. Chiamami e ti mostrerò la terra. Sono il braccio tuo, la gamba tua, gli occhi tuoi e il cuore tuo. Sono il bimbo che avrai. Possiamo ascoltare un brano ancora dei ragazzi? Poi, Thank you.
Poi c'è la ritirazione, penso, no? Quando? Beh, intanto io proporrei un altro applauso. Io sarei capace di scrivere un altro libro. Ce ne andiamo in ritirazione con... Beh, facciamo un passaggio, abbiamo fatto country, abbiamo fatto fingerstyle jazz, quasi eseguiamo nello stile jazz funky. E ce ne andiamo con un blues, un repertorio non deve mai mancare un blues. Ti presento l'allievo della scuola, forse il più antico allievo della scuola, venivo che era un bambino, Angelo Serafini. E poi non ti prendo la vostra,